Carissimi Urgu fans, buongiorno. Il discorso oggi cade su un Urgu fans, una piccola Urgu fans, che ha mandato un video, d'accordo con i genitori, dove lei canta una canzone, questa bambina. Si chiama Sofia. Non è il fatto di cantare una canzone perché una bambina canta, dice ah che brava. No, qui c'è la forza di una bambina che canta la canzone Demonios, una canzone sarda, che chi l'ha scritta proprio con la forza di chi è sardo, di quel sardo fiero, di quel sardo che porta dentro nel DNA la forza della Sardegna. E questa bambina canta con questa forza, con un impeto, veramente ti fa sentire che la Sardegna è una nazione, è una base dove noi viviamo, dove possiamo appoggiare i piedi per terra. Ecco perché quando partiamo poi ci ricordiamo e soffriamo la nostalgia della nostra terra. È incredibile questo. Ma voi avete visto quando un sardo si trova, che ne so, si trova in Argentina, si trova a Cuba, si trova dove ci sono le manifestazioni. Voi vedete che spuntano da un angolo sempre i quattro mori. Questo è quello che ci fa capire che noi siamo una potenza di veridicità. Sappiamo portare la nostra terra nel nostro sangue, dentro di noi. Perché diciamo Forza Varis? Perché diciamo terra mia? Perché? Perché noi siamo una nazione. Noi siamo veramente una nazione. E Sofia, cantando, oggi ce lo dimostrerà. Grazie Urgu fans. Un saluto a tutti gli Urgufan piccolini e Urgufanini e Urgufanine. Un abbraccio forte. Ciao a tutti. Ciao. Ascoltiamo Sofia con Demonioso. Ciao. China durante se si rupesa, che spasende sa brigata tattaresa, bo, e cussa manusinna, già mento gioventù de sardina, se muri stigare cud antica gente, casi nemico prima ia su coro, bo, e nostra insignia, pro onore desidalia de Sardegna, da esa sincera finata da Croazia, so stattarino san iscritus storia, si rimuscussa almina, onorenne gudderezia tattarina, roiuso caro esanimu che lizzo, cusso scolore sa donna si stendarde, che forte se n'uraghe, attenta pro mantenere sa paghe, sa vita nostra non la pagati nada, aio, demonios, avanti forza Paris.